La limpida età. Scorre il fiume sotto i miei occhi. Sono qui e lui va via. Lontano una bambina bionda salta alla corda. Rifletto. Sono le idee a seguire il gesto e non viceversa. La corda gira sopra la bionda testa intanto affogo fuori dall'acqua. Fosse un pomeriggio d'estate ci sarebbe luce per tutti ma è fine settembre e c'è solo il rifiuto e il rigetto degli sguardi estranei. Rispondo. Sono libero di nulla. Come pesa questa libertà che ti estranea da qualsiasi certezza. Gira la corda tra abili saltelli. Quegli occhi accesi e vispi non sanno ancora cos'è la vergogna. Non conoscono la frustrazione per essere costretti ad essere ciò che siamo e che mai vorresti. Come pesa questa nostra libertà. Gira la corda sopra i biondi capelli. sorride la bimba. Senza desiderarlo. Sono lontano.